Buongiorno, buongiorno e ben ritrovati all'edizione straordinaria. Abbiamo appena assistito alla diretta della messa della Madonna della Salute dalla Basilica della Salute con il Patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia. Parleremo fra poco anche delle importanti parole che ha detto il Patriarca, ma siamo davvero a ridosso fra pochi minuti della conferenza stampa del Governatore Zaia da Marghera. Come sempre alle 12:30 sarà una conferenza stampa importante per diversi motivi, non solo per avere il quadro della situazione epidemiologica e clinica del coronavirus in Veneto, anche per capire se anticiperà già oggi le misure della ordinanza regionale, se verrà prorogata l'ordinanza che scade, lo sappiamo, domani notte, insomma la mezzanotte di domani, se verrà prolungata, se verrà cambiata, modificata. Perché? Perché il Veneto, come sapete, insomma, resta giallo, ma è un osservato speciale. L'ha detto già ieri sera quando ha avuto la conferma della zona gialla per il Veneto. Zaia ha detto dobbiamo lavorare come se fosse un Veneto rosso, non abbiamo vinto nulla. Abbiamo avuto, diceva ieri sera, 3.057 morti e 2.500 ricoverati dall'inizio della pandemia, e quindi dobbiamo, dal punto di vista comportamentale, dobbiamo guardare a questo giallo come se fosse un rosso fuoco. In più, appunto, dicevamo, il Veneto insieme al Molise resta fascia gialla, ma molto probabilmente dovrà adottare, vengono chieste ulteriori misure per contenere la crescita del virus nei propri territori ed evitare di mandare in sofferenza le strutture ospedaliere. Questo è un po' come sempre la preoccupazione di questi giorni. C'è il piano di sanità pubblica in varie fasi e, come sapete, poi provincia per provincia le situazioni cambiano. Ad esempio, l'abbiamo raccontato ieri nel nostro telegiornale, a Treviso la situazione di ricoveri è già nel picco, è già nella fase 5, così anche nel Bellunese. Parleremo del Bellunese anche poi successivamente alla conferenza stampa di Zaia. Nel frattempo c'è solo il tempo, soltanto in attesa di collegarci con Marghera, dove si trovano Paola Barbato e il nostro Filippo Fois, e di raccontarvi un flash di cronaca, un incidente mortale avvenuto questa mattina alle 7:30 a Orgiano. Siamo in provincia di Vicenza, questa è la zona della tragedia dove ha perso la vita un 25enne di Zimella nel Veronese, che ha appunto colpito con la sua Smart la cuspide del guardrail ed è finito in un fossato, e questo è purtroppo il luogo dove poi l'auto si è ribaltata, non lasciando scampo al 25enne appunto veronese morto questa mattina. Purtroppo l'ennesimo incidente stradale mortale nel Veneto. E poi anche quello che è accaduto in A13 con un camion che ha preso fuoco ed è stata chiusa la 13 con pesanti conseguenze. Allora, velocemente vediamo il servizio relativo a questo incidente e poi molto probabilmente saremo già con Zaia alla conferenza. Guardiamo cosa è successo in A13. Le fiamme hanno completamente avvolto e distrutto un camion che stava trasportando cartone. All'alba è stato temporaneamente chiuso il tratto della A13 Bologna-Padova tra Monselice e Boara Pisani in direzione Bologna a causa dell'incendio di un mezzo pesante che trasportava colli di cartone. I vigili del fuoco, arrivati da Este e Rovigo con un'autopompa e 2 autobotti, sono riusciti a domare le fiamme dopo un lungo lavoro. L'autista del camion, accortosi del fumo dagli specchietti, nel frattempo era riuscito a fermarsi in tempo e a staccare la motrice, mentre il rimorchio è stato completamente avvolto dall'incendio. Il traffico autostradale in direzione di Bologna è rimasto bloccato per qualche ora per consentire lo spegnimento del rogo. Le cause dell'innesco sono ora al vaglio delle squadre dei vigili del fuoco intervenuti. Allora, questo accaduto ovviamente in A13, e allora la situazione del traffico è stata pesante. Come vedete alle mie spalle c'è già la postazione pronta e si attende soltanto l'arrivo del governatore Zaia. Lo dicevamo, appunto, capiremo se già oggi anticipa le misure dell'ordinanza, se l'ordinanza resta così com'è, se ci saranno ulteriori misure restrittive. Chiederemo, ovviamente ci verrà chiesto sicuramente
sicuramente cosa ne pensa di quanto ha detto ieri il governatore della Campania De Luca, che lo ha attaccato frontalmente sui test fai da te, ha parlato di iniziative sconcertanti nella sua diretta Facebook, il governatore campano, parlando dei tamponi fai da te promossi da Zaia, dicendo che sono pericolosi. Il mio amico presidente del Veneto ha fatto una dimostrazione, ora questa è un'altra delle cose che non si spiegano, ha detto De Luca, la validità dei tamponi la deve fissare l'Istituto Superiore di Sanità e il Ministero della Salute, e la modalità, dice, il tampone fai da te può essere pericolosa. Questo è l'attacco molto molto duro di De Luca. Vedremo appunto se il governatore poi replicherà anche a questo attacco. Nel frattempo vi vorrei parlare anche di un altro fatto di cronaca del quale parleremo fra poco, anzi più tardi, perché nel frattempo, lo vedete, è arrivato Zaia. Sentiamo cosa dice. 3 minuti. 2.658.845 tamponi molecolari. Se vi interessa, nelle ultime 24 ore ne abbiamo fatti 18.111. Test rapidi 751.000. Se vi interessa, nelle ultime 24 ore ne abbiamo fatti 47.382. Totale 65.493 tamponi. Sì, quindi 47.382 rapidi più 18.111 molecolari uguale 65.493. Che nonostante in TV facciano vedere i miei conti fatti a mente, ma mi faccio bene i conti. Ho visto che qualcuno si è preso la briga di fare il commento, ho preso il matematico, ho detto li ha fatti giusti. Purtroppo bisogna anche sapere la matematica prima di commentare i miei conti, e qualcuno le proporzioni forse non le ha neanche studiate a scuola, e questo è il guaio. Gliele ha insegnate ma non le ha studiate. Numero dei positivi 119.726, sono 3.570, e se ci pensate su 64.000 tamponi vuol dire che l'incidenza sta scendendo, perché 3.500 li facevamo con 40.000 tamponi. Quindi verosimilmente l'incidenza dei positivi in queste 24 ore sui tamponi è scesa almeno del 30%, almeno del 30%. Se volete poi vi faccio il conto a mente. Positivi di oggi, beh vabbè, rientra sempre nel calcolo che ho fatto. Isolamento, eccolo qua, questo 39.157, più 502 persone nelle ultime 24 ore. Ricoverati 2.321, più 27. Terapie intensive 2,91 più 5. Vi posso dire che abbiamo passato i 300 alle 11 di stamattina. Comunque sono 2,91 per il bollettino, sono più 5, e quindi se sommassimo i 2,91 più i 2.321, capite che andiamo oltre le 2.600 e rotti. E 12, grazie. 2612 persone ricoverate, sono 2612 letti occupati da pazienti Covid. Ne abbiamo più di 8000 in questo momento in ospedale non Covid. Anche qui per dire che ovvio che c'è stata una contrazione importante delle prestazioni, penso all'ambulatoriale, penso alla chirurgia d'elezione, insomma, però più di 8.000 pazienti ce li abbiamo in ospedale che non c'entrano nulla con il Covid. 3.190 purtroppo sono i morti, più 67 rispetto a ieri. I dimessi ovviamente aumentano, 6.264, 117. Allora, considerazioni da fare.
Noi siamo ancora area gialla. Io ho una grande preoccupazione, perché si dice, direi che si scrive giallo e si deve vedere rosso. Vi spiego perché. Noi non siamo usciti da questo casino. Sicuramente il sistema sanitario e insomma con un po' anche di modestia, diciamo, l'organizzazione che abbiamo dato a questa regione e il lavoro eccezionale in primis dei nostri operatori ci permette oggi di essere ancora in zona gialla. E se ci pensate, succeda quel che succede in futuro con i colori, cioè noi da un mese che siamo lì solitari a difendere il presidio, ma non dagli attacchi dell'ufficio del Ministero, dagli attacchi del virus. Penso che il livello di organizzazione che abbiamo voluto portare in questa tragedia, che è quello di una visione industriale del problema. Qualcuno a volte mi chiede, me l'ha chiesto un giornalista straniero, mi ha detto, ma che modello di organizzazione ha scelto? Ma noi la trattiamo veramente come un processo industriale. Cioè la visione deve essere industriale, deve essere quella dell'organizzazione estrema del processo. Se da un lato c'è il mondo scientifico che con umanità eroga servizi, dall'altro ci deve essere un'organizzazione che deve essere estremamente metodica e puntuale. Noi però non possiamo abbassare la guardia, lo dico ai cittadini, siamo a un sabato, le previsioni meteo ci dicono che sabato e domenica, vista anche un po' di bora, sarà bel tempo, un po' più frescolino, ecco, evitate di far casino, fa anche rima, no? Cioè l'ordinanza non si discute, l'ordinanza alla fine non chiede sacrifici in mani al cittadino, li chiede un po' di più magari a chi chiude il negozio. Però vorrei ricordare che bisogna evitare di andare a fare assembramenti. Quindi non vorrei che qualcuno, perché vede scritto area gialla, dice siamo a posto. No, non siamo a posto. E dietro all'angolo c'è sempre non la zona arancione, c'è anche la rossa. Oggi la responsabilità è dichiaratamente in capo a noi cittadini e ai nostri comportamenti. Quindi invito tutti in questo fine settimana di metterci ancora quell'impegno che è stato messo la scorsa settimana sugli assembramenti, no agli assembramenti, quindi evitate di andare nei centri storici, nei luoghi dove comunemente si va a fare lo struscio, a fare le vasche, chiamatele come volete, le passeggiate dove addirittura bisogna avere senso unico per camminare, evitiamo di andare al mare, in montagna, al lago, dove comunque c'è assembramento. Io non avrei mai pensato di dare queste indicazioni nell'azione del governo, però oggi sono utili a uscirne da questa vicenda. Lo dobbiamo per un senso di comunità e di senso civico a tutti i cittadini, perché noi non possiamo aumentare la diffusione del virus. Lo dobbiamo per rispetto a chi è negli ospedali e si sta curando e sta soffrendo, e lo dobbiamo come segno di gratitudine e di rispetto a tutti gli operatori sanitari, perché mentre noi stiamo passeggiando e magari facendo confusione, ammassamento, dall'altro c'è un altro ammassamento che è quello degli ospedali. Guardate che non ce la stiamo passando bene, cari cittadini, negli ospedali. Abbiamo 2600 pazienti che sono pazienti complessi. La prossima settimana vi porterò anche uno spaccato percentuale anche delle tipologie, diciamo quelli che sono lievi, quelli critici, quelli insomma con tutte le fasce di criticità. Cioè i nostri ospedali oggi sono assolutamente orientati sul Covid. La nostra programmazione sanitaria oggi è compressa e condizionata dal Covid. Quindi veramente l'ordinanza c'è, verrà reiterata proprio perché non ci sia il dubbio che è finita. Non è finita. Guardate, qui siamo in treno, anche stamattina abbiamo fatto una riunione con i direttori generali, che posso garantire che non erano in località di vacanza
o su divani, erano tutti in ufficio i nostri direttori. E la verità qual è? La verità è che tutti abbiamo la preoccupazione che non si abbassi la guardia. Quindi l'ordinanza che scadrà domenica sera sarà reiterata e andrà avanti finché servirà. Verrà modificato, ovviamente ci sono degli aggiustamenti, ad esempio stiamo vedendo e cercando di capire se possiamo agevolare ancora il tema dei libri, no? del prestito dei libri, il tema delle biblioteche, perché comunque è un fatto anche, come si vuole, di dare un bel segnale, perché se stai a casa, c'è il coprifuoco alle ore 10, no, sono chiusi i ristoranti alle 6, bar alle 6, uno magari legge un libro, no? Oppure guarda il Grande Fratello e altre robe del genere. Di tutto succede in giro. Però dico che è fondamentale capire che per noi non è finita la battaglia. Allora, se è vero che su terapie intensive siamo lì ma teniamo bene, anche se ne abbiamo 300, vi confermo che noi abbiamo, secondo i parametri stabiliti dalla norma, 1000 terapie intensive utili. Cioè vedo ogni tanto qualcuno a livello nazionale che si mette a disquisire, è impossibile. No, noi in 36 ore siamo in grado di garantire, dati alla mano, le 1000 terapie intensive, che peraltro posso dire, gran parte sono già attrezzate, 176 arrivano dalla conversione delle subintensive in intensive, ma noi abbiamo già le attrezzature, tutto. Ovvio che le ultime, come previsto dalla legge, che vanno allestite entro 36 ore, sono quelle delle sale operatorie. Non è che mettiamo le terapie intensive in sala operatoria vuote, senza pazienti, le andremo a occupare all'ultimo istante in caso di estrema emergenza. Ma voglio ricordarvi che 1000 persone in terapia intensiva, anche qui ci vorrebbe una proporzione, perché se abbiamo 2300 pazienti con 300 terapie intensive, giusto? 2300 pazienti con 300 terapie intensive, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 8 volte. Vuol dire che si moltiplica per 8. Allora vuol dire che se abbiamo 1000 terapie intensive piene, col trend di oggi avremo 8000 pazienti in ospedale. Ciò vuol dire che gli ospedali cureranno solo Covid. Questo è il ragionamento, ma noi ci siamo anche su questo fronte. Allora, in Veneto è pur vero, e questo lo devo dire per onestà, dei dati che ci viene dato stamattina anche dall'ingegner Fattori, che c'è un segnale, come si può dire, di gobbetta giusta verso giù sui ricoveri, ma è solo un segnale da qualche giorno. Perché si stabilizzi questo dato bisogna che si consolidi. Però è altrettanto vero che noi abbiamo delle realtà, 3 in particolar modo, sono Verona, Vicenza e Venezia, e Treviso, sì scusa. No, avevo detto giusto. Verona, Vicenza e Venezia. Verona, Vicenza e Venezia, che sono le uniche 3 che non hanno l'uncino sulla curva, che sono ancora con un trend crescente. Allora, alla luce di tutto questo, capiamo che se noi non ci mettiamo pancia a terra e rispettiamo le regole, rimpegniamo tutte le curve. Semplice. E quindi inutile che mi venite a parlare di cosa faremo a Natale. Cioè ci ingrasseremo tutti perché mangeremo il panettone da soli. Non condivideremo più il panettone con una tavolata, ma ce lo dovremmo mangiare da soli. Sapete, c'è peggio roba che ti resta un panettone in casa. Per cui finisce che te lo mangi da solo. Allora, siccome non dobbiamo riempirci di calorie, io vorrei fare in modo che a Natale si possano fare i pranzi di famiglia, di certo non
le piazze piene per aspettare mezzanotte, ma comunque di tornare a un Natale che sia quello che noi pensiamo come debba essere il Natale vero. Allora l'impegno è niente assembramenti, portare le mascherine in maniera ossessiva e ovviamente cercare per quanto possibile di igienizzare il più possibile le mani, perché sono uno degli elementi del contagio. Si tocca, si trasferisce spesso il virus da un posto all'altro. Ho visto che qualcuno non ha gradito del passaporto sanitario, ma non avevo dubbi, perché qua in questo paese, cioè, tu devi dire liberi tutti, quando hai detto liberi tutti dice no, ma ci vogliono delle regole. Ho semplicemente detto che sono convinto, e lo ribadisco, e non parlo contro qualcuno, ma lo dico semplicemente perché è giusto che chi fa programmazione sanitaria se ne renda conto e guardi un po' più in là, no? Cioè ti indicano la luna, non guardare il dito, guarda la luna, si dice. Capite da soli che se arriverà il vaccino sarà inevitabile che la vaccinazione possa diventare, usiamo un congiuntivo, possa diventare, ma io mi domando se tutta sta gente che critica le coniugazioni di verbi li conosce veramente i tempi di verbi, possa diventare un elemento, una discriminante, no? E penso che l'elemento sarà quello del passaporto sanitario. Se andiamo in alcuni paesi ci chiedono, ad esempio, la vaccinazione per la febbre gialla, tu la devi avere, se no non c'entri. E così vedrete che accadrà anche per il Covid, perché avendo un livello pandemico mondiale sarà inevitabile che tramite l'OMS, tramite le organizzazioni internazionali si trovi un elemento di lettura. E non aggiungo altro, dico semplicemente che la squadra sta facendo un bel lavoro, adesso questo lavoro lo devono fare i veneti, rispettando le regole. Io anche ieri sera mi hanno chiamato un sacco di vostri colleghi, dico ma il Veneto resta ancora giallo, vuol dire che non è finita, e anzi guardate, sto colore giallo forse porta anche nera, perché finisce. No, piace anche a me il giallo, ma avevo una macchina gialla, figurati. Però sai qual è il problema? Il problema è un altro, che non vorrei che il giallo, che è il simbolo del sole e della luce, venga interpretato così, perché per il Covid è il colore più sbagliato. Noi siamo in area grigia, che è la più brutta che ci sia, perché non sai mai cosa c'è dopo il grigio, no? Ci può essere l'oblio o il raggio di sole. E quindi attenzione che dobbiamo lavorare per vedere i raggi di sole. Allora cominciamo quasi contestuali: Tosato, Nicolussi, Lanzan, Nuovo Terraglio, Fois. Prima le donne, allora la Nicolussi, la Lanzan e poi di nuovo Tosato e riandiamo col giro. Allora, buongiorno. Ciao. Dunque io vorrei sapere come siamo messi con l'organizzazione per il vaccino, nel senso che Arcuri ha spedito questa lettera alle regioni qualche giorno fa chiedendo delle cose molto precise, cioè che ogni regione debba individuare il centro di stoccaggio, la catena del freddo, il centro di distribuzione, eccetera, eccetera. Ecco, vedo che ci sono già delle aziende che si stanno facendo avanti a Venezia, Vicenza, eccetera, dicendo noi abbiamo i frigoriferi. Voglio capire a che punto è la ricognizione della regione, perché voi dovete dare una risposta al 23, quindi... Sì, noi siamo a buon punto, al 23 daremo la nostra risposta e devo dire che peraltro per noi, posso dire, è un lavoro anche stimolante, ne abbiamo parlato anche stamattina. Peraltro abbiamo la fortuna di avere la dottoressa Russo che è nel comitato strategico nazionale. Sapete che poi abbiamo indicato come conferenza delle regioni il professor Palù, che insomma è un'eminenza del settore, visto considerato che è un virologo, che è stato presidente europeo dei virologi, è stato fondatore della società italiana, che qualora nel momento in cui si completerà il suo percorso di nomina, la prossima settimana, per l'AIFA questo? Sì. Sarà, secondo me, l'uomo giusto nel posto giusto, perché sarà l'esperto di virus in un momento nel quale l'AIFA dovrà parlare solo di vaccini, poi alla fine, se ci pensate. E quindi penso che
come Veneti abbiamo messo tutti i tasselli nel posto giusto e è stimolante perché poi utilizzeremo questa organizzazione anche per altre attività. Guardate che noi tutta l'esperienza Covid c'è stata positiva da un punto di vista organizzativo, cioè del resto è come fare le esercitazioni della protezione civile, non voglio dire di guerra, parliamo di protezione civile, per il rischio sismico piuttosto che per il rischio alluvionale, le puoi fare ma alla fine vedi se le hai fatte bene solo quando arriva la calamità e nella calamità incrementi ancora di più la tua professionalità e quindi penso che ne uscirà una grande sanità da questa esperienza, veramente. Ma come Regione, Presidente, voi avete fatto una ricognizione USL per URSS per capire chi la stiamo facendo e addirittura anche con i Vax Point, chiamateli come volete, per usare, nel senso che abbiamo anche intenzione di fare in modo che un'organizzazione, diciamo, puntuale come quella che abbiamo già messo in piedi dei Covid Point possa diventare qualcosa di modulare per altre campagne tipo quella della vaccinazione. Guardate, ne parlavo anche ieri sera con il Ministro Speranza, cioè stiamo parlando di 60 milioni di vaccinazioni che nel momento in cui tu hai i magazzini pieni di vaccini non è che poi le facciamo in un anno, cioè ci saranno tutti che vorranno il vaccino subito, giustamente, quelli che vogliono vaccinarsi. E quindi è uno sforzo anche, pensate, a livello di risorse umane, perché ci vogliono squadre di vaccinatori. Lo dico perché ormai uno a casa dice ah sì, è tutto facile, cioè come guardare la partita dalla tribuna dello stadio. A bordo campo la visione è di tutt'altro livello, cioè qui la mole di personale e la mole di organizzazione è grandissima per vaccinare anche 5 milioni di veneti o quelli che vorranno vaccinarsi. Ma quindi è prevista anche diciamo una nuova campagna di assunzioni e il ricorso anche a privati che si stanno offrendo per offrire, che ne so, congelatori piuttosto che magazzini? È previsto l'accordo con i privati? Sì, cioè noi non escludiamo niente in questo piano, però lasciatecelo presentare, nel senso che lo stiamo... Ovvio, guardate che la mole è grande, fra l'altro se dovessimo lavorare solo con il Pfizer, che va a meno 70, c'è una catena del freddo di un tipo, è come se andassimo a portare i sofficini. Se invece lavoriamo con l'altro è come se portassimo l'ortofrutta fresca, perché va a temperature di esercizio da 0 a 4 gradi, che è moderna, no? E poi ce ne arriveranno minimo altri 4 di vaccini. Poi c'è quello italiano, fra l'altro ci sono movimenti anche su quello italiano, devo dire, come si chiama? Azzecca. Quello dell'area Itera che sta provando Verona? Sì. Okay. Ma anche lì siamo avanti, fra l'altro sembra insomma, che i risultati siano assolutamente soddisfacenti. Okay. E l'altra cosa che volevo chiedere, non so se sia esattamente così, comunque i farmacisti mi segnalano che ci sarebbe il Clexane, cioè un farmaco che è eparina a basso peso molecolare per la cura del Covid, che viene fatto pagare al paziente 66 euro. Appunto, non lo so, ve lo chiedo se vi risulta. Guarda, ti dico che noi è la prima segnalazione. Se fosse veramente così, coram populi, penso che avremo la protesta qui sotto, lo verificheremo. Verificato, magari ve lo giro. A me sembra strano. Anche a me, che paziente... mi sembra strano che un paziente possa andare in farmacia e ordinarsi la terapia anti-Covid. Però sì, perché poi è una terapia anticoagulante questo, cioè non è che ha... Lo verifichiamo. Ok, grazie. Prego. Allora, Lanzan, poi Tosato. Buongiorno Presidente. Ieri sera quindi abbiamo avuto la conferma che il Veneto è in zona gialla, il Molise è in zona gialla, il Friuli Venezia Giulia rimane arancione, però queste 3 regioni sono state ritenute da tenere sotto osservazione, perché c'è il rischio che possa aumentare in maniera ancora più spiccata il numero dei ricoveri. E da quello che abbiamo capito l'Istituto Superiore della Sanità ha detto da un lato mantenete le misure attuali, ma avrebbe anche aggiunto vedete di aumentarle. La domanda quindi è, posto che l'ordinanza resterà in vigore fino a domani sera e lunedì sarà reiterata, avete in mente altre misure e quali per non diventare davvero grigi come dice lei? No, guarda, allora, rispetto alla raccomandazione generale, no, di osservate speciali, direi grazie che l'avete fatta.
Grazie che lo avete scritto, almeno non passa l'idea che abbiamo vinto un gran premio e che siamo primi della classe. È una sorta di moral suasion, no, se volete, per comportarsi sempre bene. Rispetto alle misure oggi non sono in grado di dirtelo, cioè ovvio che se avessimo altre misure che stiamo anche esaminando oggettivamente, ma che non abbiano impatto sull'economia, ma che potrebbero essere sostanzialmente di aiuto ad arginare la diffusione del virus, le adottiamo, questo sì. A proposito di impatto sull'economia, avete notizie No. per quanto riguarda i ristori, se sono stati inseriti nel nuovo decreto? Guarda, se vuoi la verità, io ho visto il decreto, l'ho letto, non ci ho capito nulla. Nel senso che fa tutti i riferimenti a codice, a legge, DPR, su e giù, cioè onestamente farò una telefonata penso di farla al ministro Boccia che si occupa del rapporto con le regioni, semplicemente per questo motivo, e cerchiamo di capire cosa è accaduto. Perché pare di capire che non ci sia nulla lì nei ristori, per quanto riguarda i ristori Allora, alle zone espressamente gialle, scritto neanche no. per le città d'arte. Espressamente scritto no, però vi devo anche dire, io l'ho letto, è pieno di riferimenti di legge e quindi capite che è un attimo per dire no per poi essere smentiti, quindi va verificato fino in fondo. Ma veramente pieno, c'è un sacco di riferimenti e rimandi a altre leggi. Tosato. Buongiorno Presidente. Dunque, pare di capire che se il lieve decremento, la discesa si consolida e se i comportamenti sono appropriati, potremmo attenderci un Natale, diciamo così, meno quaresimale di quello che si poteva temere. Sbaglio? Sai, se noi fossimo tutti ligi, avessimo meno, come si può dire, robe da mettere in discussione e applicassimo le regole che ci hanno dato, ma potremmo pensare anche di buttare via le mascherine tra un po', ma la verità è che finché c'è qualcuno che non rispetta le regole, per colpa di qualcuno dobbiamo sempre continuare con questo sistema. Quindi Natale è meno rigido, io spero proprio di sì, i veneti hanno dimostrato di rispettare le regole, devono rispettare ancora per un po'. Poi arriverà il vaccino e a quel punto sarà già, si apre un'era glaciale nuova, capite? Col vaccino è ovvio che sarà un contesto, un nuovo campo di battaglia, è ovvio questo. Anche le parole di Fauci insomma, sono state non poco rassicuranti, cioè, Fauci non è il numero 2, è il numero 1 rispetto a questi temi, c'è uno scienziato. Sul fronte vaccino, anche se se ne è parlato, lei stesso ha accennato, anche per chi ci ascolta soprattutto, possiamo ricapitolare le previsioni dei tempi rispetto alle informazioni, naturalmente rispetto alle informazioni di cui lei dispone? No, le informazioni che abbiamo sono che per gennaio dovremo avere 3.400.000 dosi, che equivalgono alla somministrazione di 1.700.000, al trattamento, scusatemi, di 1.700.000, cioè la metà, perché sono dosi che prevedono richiamo, quindi ci vogliono 2 dosi per ogni cittadino, e questi saranno dedicati ovviamente al personale sanitario e alle categorie più deboli, più a rischio, che sono gli anziani, le case di riposo. Dopo a seguire penso che sarà un crescendo di disponibilità di lotti, di altro. Avremo forse l'imbarazzo della scelta poi a un certo punto, perché avremo più vaccini e quindi ognuno poi deciderà, magari verso la parte, diciamo, quella più rifornita di vaccini avremo anche la necessità di decidere: mi faccio quello della Pfizer, quello della Moderna, quello italiano, poi ognuno deciderà. Voglio ricordare che c'è una parte del mondo che sta già vaccinando, perché si parla di vaccini e ci si dimentica sempre che col vaccino cinese stanno vaccinando in giro. Ecco, due segnalazioni. Cioè, nel senso che c'è, questo è lo scenario.
Ecco, due segnalazioni che arrivano dai lettori. Poi io avevo una domanda per l'assessore Bottacin sul nostro amatissimo algoritmo, che insomma... Ecco, le segnalazioni brevemente sono queste. Prego. Un lettore che è un lavoratore in un'azienda dice: ci hanno mandato offerte di test rapidi online. Possiamo fidarci? Dobbiamo affidarci solo a quello della regione? Ci ha anche allegato copia di questa offerta, è un'offerta commerciale. Il test rapido, che test rapido è? Non li fai da te? No, non li fai da te. Tampone rapido. È un tampone rapido. A me non risulta che si possa avere il tampone rapido in somministrazione alla comunità in questa fase. Quindi è strana questa roba. Se le interessa farò avere riscontro, sì. Perché può essere utile. E devo anche dire che c'è qualcuno anche che chiama le famiglie, questo ben venga sta domanda, ve lo ricordo, stiamo facendo anche una verifica. Chiama le famiglie e dice: quanti siete in casa? E poi dice: perché abbiamo i test, i tamponi. Ecco, attenzione che queste robe qua sono tutte robe molto discutibili. Comunque stiamo facendo anche fare una verifica. Ecco, l'ultima cosa, questa invece riguarda un po' le case di riposo. Anche qui un familiare di una persona insomma, che sta male dice: è stata valutata l'opportunità di una terapia ossigeno-ozono nelle nostre case di riposo. Sì, guarda, queste sono tutte riporto, insomma, così. No, ma certo, questa fra l'altro fa parte di bibliografia scientifica già della prima fase. Si parlava dell'ozonoterapia e del ruolo dell'ozono, ma c'è una miriade di studi, non solo sull'ozono, ma anche sui probiotici, c'è di tutto ormai sul Covid. La verità è che poi evidenze scientifiche per farne una terapia ai livelli che intendiamo noi non ce ne sono, cioè se noi i nostri clinici l'avrebbero scelta e noi non abbiamo mai posto limiti. Adesso è vero, fronte sono anche i monoclonali, questa è una partita sulla quale stiamo lavorando. Grazie. Nuovo Terraglio e Fois. Buongiorno Presidente. Buongiorno. Ieri le avevo chiesto sull'R-Conti a che livello eravamo, poi l'abbiamo sentito a livello nazionale. Volevo sapere, noi nel Veneto invece, le rinnovo la domanda di ieri, come siamo? 1,16. 1,16, cioè sì. Siamo uno 0,01 inferiore a quello nazionale? Sì, 1,16, che è 1,18 nazionale. 1,18. Sì. Grazie mille. Però sapete, l'R-Conti è uno degli elementi, poi c'è la pressione ospedaliera, il tasso di occupazione delle terapie intensive, il tasso di ospedalizzazione, tutti dati che per noi sono tra i più virtuosi, se non i più virtuosi a livello nazionale. Poi. Buongiorno Presidente, io volevo chiederle una cosa. Lei ha detto che Verona, Vicenza e Venezia sono ancora con un trend lievemente in crescita. C'è qualche motivo particolare secondo voi, e si tratta di una crescita diffusa oppure magari di focolai isolati che hanno fatto, per così dire, sballare i calcoli rispetto alle altre province? No, guardate, intanto non c'è nessuna mancanza da parte di queste tre ULSS o da questi direttori. L'abbiamo conosciuto ormai il Covid, no? È una roulette russa. C'è una roulette russa, cioè perché abbiamo iniziato da Vo, da Limena e dai comuni e da Dolo l'altra volta come prima realtà, e poi alla fine ci siamo ritrovati con mega cluster con 600 morti a Treviso, e poi abbiamo avuto altre realtà, e infine abbiamo chiuso la coda della prima fase con Verona, se ricordate. Verona è stata l'ultima da passare alle serrande della prima fase. Vai a spiegarlo. È così. È un virus, ha dei canali di infezione e di propagazione che sono ovviamente dati dalle relazioni sociali, e poi sicuramente ci sono le congiunture astrali positive che sono date anche, che so, da microclima, da condizioni ambientali, è difficile dirlo, è veramente difficile.
Guardate la regione Lombardia, le province massacrate nella prima fase sono quelle meno problematiche, cioè oggi Bergamo non vive la tragedia che sta vivendo, cos'è, Varese, mi sembra una delle province. E questa è roba da epidemiologi, da studi, chissà quanto ci metteranno a capire. Io avrei una Nicolussi per il Presidente, è rimasto e poi c'è, lasciamo Bottacci. Una domanda per Bottacci e poi possiamo chiudere, perfetto. Sarò rapida, volevo chiedere un attimo se possiamo ricapitolare i movimenti della squadra, per così dire, cioè come siamo messi con la nomina del direttore generale della sanità e i direttori generali nostri delle USL li rinnova, ecco questo. No, guarda, è molto semplice. Intanto i direttori generali scadono il 31 dicembre. Se non ci sono, diciamo, emergenze vanno tutti al rinnovo. Se ci sono ancora condizioni che riterremo, diciamo, utili per fare delle proroghe, per evitare di far cambi in corsa, ma penso che sia questo, si chiama buonsenso, non c'è scritto in nessuna legge, ma è buonsenso, no? Cioè, mai cambiare l'autista in corsa, si dice, no? Vediamo che il pullman sia fermo e si fa il cambio. Invece per quanto riguarda il direttore regionale, il segretario regionale della sanità, il bando si chiude, noi abbiamo fatto più che un bando, è un avviso, si chiude il 9 dicembre, giusto? Poi raccoglieremo un po' i dati, peraltro è un avviso che permette comunque anche, cioè non è vincolante, perché poi se passa uno e dice boh, non ha visto, però l'avviso comunque serve anche per dare uno spaccato e vedere cosa c'è sul mercato. Ovvio è, lo dico a quelli che non hanno capito perché è stata fatta la norma sullo stipendio, ovvio è che aver fatto quella legge della modifica stipendiale ci permette di avere un parterre, diciamo, più ampio sui potenziali possibili candidati, perché prima, diciamo, l'inquadramento sarebbe stato un inquadramento, diciamo, che era poco appetibile a livello nazionale rispetto agli stipendi che prendono altre regioni, perché se viene uno da fuori c'è il tema dell'affitto, dell'alloggio, degli spostamenti. Se è un interno, diciamo, una scelta più domestica, comunque c'era anche un tema di sperequazione, perché se non si modificava la legge con questa nomina il direttore regionale avrebbe sostanzialmente guadagnato di meno dei direttori generali delle ULS da questa nomina, non da prima, da questa nomina nuova. Adesso i direttori generali delle USL quanto guadagnano? 130, cosa sono? 100. Col premio omnicomprensivo, lordi. Più premio? No, omnicomprensivo. Okay. Arrivano sui 158 col premio, mi sembra sia. Più premio. Adesso mi metto nei panni di un cittadino che ascolta e viene sempre, madonna quanti sketch, ragazzi, cioè, non è che tutti possono fare i direttori generali fino a prova contraria, no? Cioè, sì, sono aziende da 1 miliardo di fatturato e anche di responsabilità. Noi abbiamo tutti i nostri direttori e comunque qualche grattacapo con denunce e altro ce le hanno, cioè nel senso che sono attività fatte così, che prevedono anche un rischio, un impegno personale, e comunque il mercato o li remunera o non li trovi, perché voglio ricordare che appena sotto vai nel target del medico e quindi sono delle posizioni apicali, per cui quello è. Quindi dobbiamo aspettarci una nomina contestualmente ai nuovi direttori generali? Ma non te lo so, guarda, se devo essere sincero, intanto finché c'è il Covid cerchiamo di portare avanti questo gruppo di lavoro che funziona e non ha problemi, e dopodiché vedremo. Anche perché, capite, se l'inserimento di una figura domestica ci può stare che anche domani mattina facciano la nomina, ma se è di una figura esterna, in una situazione di crisi come questa, di corsa, per carità, uno può fare anche l'auditore il primo periodo, ma non vorrei che l'inserimento durante una crisi diventasse un detonatore, no? Perché è inevitabile, c'è già un problema di amalgama umana, se lo diventa anche dal punto di vista professionale. Poi noi abbiamo una sanità molto diversa dagli altri, e quindi non è che uno arriva dal Piemonte, che so, dal Lazio, e dice boh, adesso so mica come funziona l'ospedale, quasi è un'altra roba.
Grazie. Prego. Allora, Tosato ha una per il Presidente e una per Bottacin. No, poi lascio Bottacin se avete domande. A questo punto facciamo, tu sei Presidente? Sì. Allora, tutti Presidente e poi facciamo Bottacin. Sì, poi restano qui gli assessori. Sono qui. Dunque, Presidente, io avevo l'impressione che lei e il suo collega Campano De Luca foste vecchi amici, mi sembrava ci fosse... No, lo dico perché... Old friends. Certo, e c'erano anche foto così, una foto simpatica alla conferenza delle regioni. Ieri invece l'ha punzeccata, ha detto che insomma nelle sue esternazioni quotidiane ha detto che lui di sto tampone non è che si fida molto, che ha detto Zaia ha sbagliato, non vorrei ci fossero delle brutte sorprese, magari ha fatto anche le corna, non lo so, però... No, sinceramente non l'ho neanche visto. Ha da passare un TED. Napoli è milionaria, Edoardo De Filippo. Fois, poi passiamo all'assessore Bottacin. Io devo ammettere che volevo fare la stessa domanda su questo fatto, anche perché ci trae anche il virgolettato che ho trovato: se ti inzeppi il cotton fioc nelle narici rischi di perforare la membrana. La? Membrana. Quale membrana? Quella... Ha detto che è pericoloso. Magari se lei lo invitasse per una sperimentazione così. Ma penso che abbia già tanto da fare in campagna, meglio che resti lì. Bene, Nicolussi, a posto? Sì, adesso io vi lascio, grazie. Domani non ci vediamo lunedì, così lunedì vi porto anche l'ordinanza. Comunque datela per rinnovata ovviamente. Sì, se riesco a farne, qualcuna c'è oggettivamente, ma di aggiustamento, perché alcune segnalazioni abbiamo avute e oggettivamente si possono... Sarà più medicinale, non sarà una scadenza. Ah, non lo so, vabbè, ma faremo sempre un paio di settimane, perché una gittata di un mese mi sembra troppo. Sì, 3, sì. 15 giorni, una quindicina di giorni, o... sì, più o meno, dai, una decina di giorni. Grazie. E assessore Bottacin, se prendi posto, poi la Nazzarin per la Nicolussi, poi chiudiamo. Tosato. Assessore egregio, parliamo del nostro amato algoritmo. No, ma al di là delle battute, io insisto sempre sull'algoritmo perché, dati alla mano, l'algoritmo mi pare segnali correttamente le tendenze e gli indici, e anche questa volta mi pare che i tempi tutto sommato corrispondano. Allora, se ci fa un po' insomma il punto dell'andamento, cosa ci dice questo algoritmo, sempre magari nel breve periodo, perché lei ci ricorda sempre che le previsioni attendibili sono quelle che riguardano il breve periodo, insomma poi diventano più improbabili. Se ci fa un po' il punto, ecco, del modello previsionale. Ma allora, intanto tutte le previsioni si basano su vari elementi. Quello centrale da cui si parte è l'RT. In base all'RT si fanno delle previsioni nei giorni a venire e se voi avete notato l'RT però sta cambiando, perché dal 20-21 ottobre in Veneto l'RT è sceso, siamo a 1,16, però siamo andati ben oltre l'1,5, 1,6. L'RT vuol dire che se l'RT è 1, una persona infetta contagia un'altra persona infetta, e quindi in questa condizione l'epidemia si mantiene, non si espande e non si riduce. Se l'RT è maggiore di 1, e quindi se fosse 2 vuol dire che ogni persona ne infetta 2, quindi l'infezione è in espansione. Se l'RT è minore di 1, invece ogni persona non riesce ad infettarne una, ma ne infetta meno di una, sì, non una frazione, perché 100 persone ne infettano meno di 100, e quindi l'infezione è in regressione. Questo cosa vuol dire? Vuol dire che
intanto c'è un calo dell'RT, ma l'RT è ancora superiore a 1, il che significa che il contagio c'è ancora ed è in espansione. La velocità di espansione si è ridotta, tanto è vero che si trova un riscontro relativamente a questo nella diminuzione di posti letto in alcune ULSS, non in tutte, e anche un lieve calo della pendenza a livello regionale. Ma non siamo ancora arrivati al punto culminante, quindi al picco massimo dei contagi e dei ricoveri in ospedale, che sono l'aspetto che ci preoccupa di più, no? Abbiamo 2600 persone in ospedale e quindi se l'RT continua a essere superiore a 1 e i ricoveri continuano a crescere sia pur leggermente, questo numero è destinato ad aumentare ancora sicuramente per qualche giorno. Noi avevamo detto che ci aspettavamo una... Mi perdono se sono a questo punto, non ho capito. Il picco massimo dei ricoveri e dei contagi non l'abbiamo ancora raggiunto, in quanto non siamo ancora all'1, abbiamo ancora una frazione contagiante, diciamo, dell'RT. Sì, se ho capito bene. Non è direttamente collegato in maniera così diretta, ma è uno degli elementi più importanti che viene considerato su questo fronte. Noi, come ho detto, da sempre ci attendevamo per il mese di novembre una crescita dei posti letto occupati negli ospedali, infatti sta andando così, anche se il dato, come è stato detto prima dal Presidente, è in rallentamento, cioè mentre ci sono stati dei giorni che si ricoveravano 100 persone al giorno tranquillamente e anche di più, oggi invece mi pare che siano 27, insomma però sono ancora in crescita. Ovviamente mano a mano che ci si avvicina al massimo la velocità cala e dopo comincia a scendere il numero, ma non siamo ancora arrivati a questo punto, tant'è che avevamo detto che ci aspettavamo che per il mese di novembre continuassero a crescere i ricoveri. Questo in considerazione del fatto che i ricoveri vengono dopo il contagio, alcuni giorni, quindi se raggiungo il picco dei contagi, dopo un po' mi attendo il picco dei ricoveri e dopo un po' mi attendo il picco dei decessi. Quindi siamo ancora in una fase di crescita. Questo per dire cosa? Che abbiamo avuto dei segnali positivi di miglioramento, nel senso che c'è un rallentamento della velocità di riempimento degli ospedali, ma comunque c'è ancora, gli ingressi in ospedale superano ancora le dimissioni. Ecco perché quello che viene detto sempre è di mantenere la massima attenzione, di rispettare le distanze, eccetera. Non siamo ancora fuori dal tunnel per nulla. Ricordo poi che io non so come andrà questa seconda ondata, ma nella prima ondata abbiamo visto che nella fase di crescita abbiamo avuto una velocità più alta che nella fase di decrescita. Quindi se, per riportarci alla prima ondata, in un mese abbiamo raggiunto il picco massimo, poi dopo ci sono voluti 2 mesi per svuotare gli ospedali abbondanti. Quindi non è che nel momento in cui si raggiunge il massimo dell'occupazione degli ospedali dal giorno dopo è tutto finito. C'è ancora una fase transitoria piuttosto che ci attendiamo lunga di svuotamento degli ospedali con una riduzione progressiva e con il conseguente stress che comunque rimane su tutto il sistema sanitario, in modo particolare sul personale, anche per le settimane successive. Quindi la sintesi è: abbiamo dei segnali positivi, ma siamo ancora nella piena turbolenza. Sul Natale, che è tra un mese esatto, cosa possiamo dire? Intanto arriviamo al picco massimo dei ricoveri, vediamo se sono confermate queste previsioni e dopodiché potremo dire qualcosa sul Natale. Questo ovviamente in questo momento io non mi sento di dire nulla perché è ancora troppo presto. Grazie. Posso?
Ricorda. Assessore, scusi, lei ha detto che dobbiamo ancora arrivare al picco massimo dei ricoveri, sia in area critica che in area non critica. Sì. E sì. c'è una previsione secondo i suoi modelli matematici? Ma dicevo, io avevo detto che ci aspettavamo per il mese di novembre un continuo incremento, fino a poi dopo arrivare verso la fine del mese e iniziare a vedere dagli ultimissimi giorni un inizio della decrescita. Quindi direi non faccio grosse differenze tra terapie intensive e terapie non intensive. Valutiamo sempre che comunque il rapporto è 1:8 e quindi insomma questa fase di rallentamento della velocità è propedeutico a quello che dicevo, perché ci avviciniamo verso la fine del mese, quindi ci sta che ci sia un rallentamento, fermo restando che poi però, come è stato detto prima, se noi andiamo a analizzare, questo per quanto riguarda la regione, i casi puntuali, abbiamo ancora delle zone invece dove i ricoveri continuano a crescere con una velocità pari a quella di 2 o 3 settimane fa, quindi lì c'è ancora molta pressione. Bene, l'ultima domanda per l'assessore Lanzarin, poi chiudiamo. Assessore, buongiorno. Volevo chiederle se riusciamo ad avere una ricognizione di quanti veneti al momento avete vaccinato contro l'influenza, sia nelle USL che dai medici di famiglia. Allora, il dato che avevo, però allora a questo punto proviamo, però dovete attendere lunedì, no? Perché altrimenti se vogliamo chiedere ai dipartimenti di prevenzione non credo che riusciamo ad avere il dato oggi. Quanti avevano quindi medici di famiglia oppure distretti che avevano iscritto nell'anagrafe vaccinale ma era il dato di settimana scorsa, inizio settimana scorsa, 650.000 circa, però mancavano secondo noi molte registrazioni perché noi avevamo già consegnato 1.150.000 dosi. Quindi gli aventi diritto, tra virgolette, nel senso quelli ai quali è stata data la precedenza, sì, sono 1.150.000? No, 1.150.000 sono le dosi che noi abbiamo consegnato rispetto al 1.330.000 dosi acquistate. Mancano 150.000 dosi che arriveranno adesso inizio dicembre. Di 1.150.000 dosi la settimana scorsa, quindi ormai 7 giorni fa, 8 giorni fa, mi sembra che il dato che avevo era di 7-8 giorni fa, in anagrafe vaccinale ce n'erano 650.000. Ma parliamo di over 65? Sì. O 60, scusi? Sì, over 60? di quelli che avevano diritto alla vaccinazione, quindi poi sono anche le categorie, quindi anche potevano essere anche le categorie appunto delle persone immunodepresse, insomma quelle che hanno comunque delle patologie, insomma che rientrano, perché rientrano anche quelle nelle categorie. Infatti volevo chiederle questo, assessore, se ha per caso questo dato, perché se avete un po' di pazienza proviamo a estrapolare qualcosa di più completo per lunedì, per la settimana prossima, insomma, sia come anche rispetto ai minori, perché sapete che ci sono i vaccini anche per i 6 mesi, 6 anni, questa volta era una delle prime volte, quindi proviamo a chiedere se riescono a fare una ricognizione un po' più puntuale, però dovete avere un paio di giorni di pazienza. Solo capire quanti sono appunto quelli che hanno diritto alla precedenza e quanti sono stati vaccinati. Va bene, proviamo a ricostruire un dato. E l'altra cosa molto rapida, se riuscite a portare a termine questo accordo con i pediatri di libera scelta, perché tra di loro continuano ad essere un po' divisi sul discorso del... Sì, noi ci siamo incontrati, io li ho incontrati giovedì, mi sembra, li ho incontrati giovedì, abbiamo discusso, mi sembra che siamo a un buon punto, quindi penso che per inizio settimana prossima riusciamo anche a chiudere. Sì. Partono quei tamponi anche loro. Grazie. Signori, grazie e buona domenica. A proposito del dettaglio, scusi assessore, sarebbe interessante sapere anche quanti positivi hanno scovato i medici di base? Ve l'abbiamo data nella tabella che abbiamo dato ieri. La terza tabella indicava anche i casi in cui sono stati fatti, quindi asintomatico, contatto stretto, e poi c'era anche quanti positivi su tamponi fatti. Per ULS totale era? Era il totale. Era il totale, non per ULS. Dobbiamo fare un'altra estrapolazione se è per ULS, quella era totale, sì. 6.018.
Allora questa la conferenza stampa del governatore Zaia, e poi avete sentito hanno parlato anche l'assessore Bottaccini e l'assessore Lanzarin. Nel frattempo vi faccio vedere, insomma lo ha un po' illustrato il governatore, il dato delle ultime ore. Questo è il dato dell'azienda Zero riferito alla notte, quindi dell'8 di questa mattina, con 2.197 nuovi casi positivi, vanno a sommarsi a quelli del bollettino delle 17, per un totale di 3.570 nuovi casi positivi. Vedete nel report delle ultime ore il maggior numero di casi a Verona, con 608 nelle ultime ore. E poi il dato che riguarda le terapie intensive, scendendo come sempre nella tabella, è a 291, come vedete, il dato delle terapie intensive, però lo ha già riaggiornato lo stesso Zaia. Questo è il bollettino riferito alle 8, ha già detto, insomma, alle 11 abbiamo raggiunto, insomma, i 300 posti letti occupati in terapia intensiva. Tenete ben presente che c'è un margine fino a 400 prima di entrare nell'ultima fase, la fase 5 del piano di sanità pubblica, l'ultima, per quanto riguarda le terapie intensive. Quindi siamo a ridosso di questa situazione. La buona notizia, quindi la pressione c'è sempre forte sugli ospedali. Ci sono 2.600 persone ricoverate per Covid, insomma, tra area non critica e terapie intensive negli ospedali del Veneto. Ha ribadito e assicurato il governatore Zaia che sono i 1.000 posti in terapia intensiva, ci sono e sono pronti per ogni emergenza. L'altro dato purtroppo è quello dei decessi, che sono più 67 nelle 24 ore, un dato insomma importante. Il dato invece positivo, chiamiamolo così, è l'incidenza del contagio, almeno su questi ultimi 3.570 casi positivi nell'arco delle 24 ore, perché a parità insomma di tamponi effettuati l'incidenza è di almeno il meno 30% rispetto insomma alle ultime rilevazioni. Quindi c'è una la conferma di un contagio che potrebbe insomma a livello generale regionale star scendendo, ma ci sono realtà poi provinciali dove invece continua a salire. Ha citato Vicenza, Verona e Venezia in particolare. Tutto questo per dire che sì, lo ha detto, il Veneto resta in zona gialla. C'è da capire, insomma, il restare in zona gialla è una situazione a due facce, perché rischia di far abbassare la soglia della tensione, e invece ha ribadito ancora una volta, proprio in questo alla vigilia di questo weekend, nuovo weekend, di restare sempre con la soglia della tensione alta. E ha ribadito, ma poi faremo un quadro completo con Filippo Fois di quanto ha detto il governatore Zaia, ha ribadito che l'ordinanza verrà prorogata. Forse potrebbe esserci allo studio qualche aggiustamento in più, che appunto è allo studio in questo momento, ma si tratta però di aggiustamenti che riguarderanno l'evitare assembramenti e non di impatto, lo ha detto Zaia, sulla economia. E poi lunedì verrà presentato al governo il piano anche per il vaccino anti-Covid, quindi un'altra notizia importante, che si sta lavorando proprio su questo, e con lunedì il piano verrà portato all'attenzione del governo, insomma, e anche della Protezione Civile Nazionale, perché appunto possa essere attuato un piano che prevede appunto situazioni logistiche di distribuzione poi e di conservazione del vaccino quando dovrebbe essere disponibile appunto verso fine gennaio. Tutto questo poi lo sentiremo meglio dal nostro Filippo Fois. Andiamo velocemente in pubblicità, torniamo in edizione straordinaria fra pochissimi minuti. Allora, di nuovo in diretta, andiamo subito alla sede della Protezione Civile Regionale dal nostro Filippo Fois insieme a Paola Barbato. Filippo, buongiorno. Buongiorno Nicola, buongiorno ai nostri telespettatori. Il governatore si è cimentato nuovamente con il dialetto napoletano oggi. Beh, più o meno, anche se ha detto che personalmente non aveva seguito le ultime esternazioni del presidente della regione Campania De Luca sulla validità o meno dei test rapidi. Diciamo che sull'argomento ha glissato, ma il Veneto insomma va avanti per ora per la sua strada. Diciamo che è un dibattito che non tocca Venezia, quello che è partito da Napoli. Per quello che invece riguarda la situazione della nostra regione, gli ultimi dati parlano
parlano di 3.570 nuovi positivi nelle ultime 24 ore, però bisogna dire che veramente i test che sono stati effettuati sono tantissimi, 18.000 tamponi molecolari più 47.382 test rapidi, per cui su più di 65.000 test che sono stati effettuati i positivi sono 3.500 circa. È un'incidenza più bassa rispetto a quello dell'ultimo periodo. Questo però non significa che si possa abbassare la guardia, così come la conferma del Veneto come regione gialla non deve indurre a facili ottimismi e soprattutto a un abbassamento della guardia che potrebbe esserci fatale. Naturalmente la situazione del Veneto non è tutta uguale, ci sono alcune province in cui la curva del contagio continua a essere piuttosto alta, e parliamo di Venezia, di Verona e di Vicenza, altre invece dove è più contenuta, ma proprio su questo fatto si è incentrato soprattutto la prima parte dell'intervento odierno del governatore Zaia. Siamo ancora in una situazione di pericolo, ci vuole poco per passare dal giallo al rosso, per cui l'ordinanza che scade alla mezzanotte di domenica verrà rinnovata e può darsi più o meno in toto, ma probabilmente anche con alcuni cambiamenti, con alcuni ritocchi laddove l'esperienza di queste settimane in cui è stata in vigore hanno rivelato che la possibilità di qualche miglioramento. Nicola. Ecco, e poi l'altro fronte è quello appunto del piano del vaccino anti-Covid. L'aveva annunciato qualche giorno fa proprio un tuo servizio, insomma, con la dottoressa Russo, questo piano, però il piano appunto deve essere preparato ormai in queste 48 ore, perché lunedì dovrebbe essere presentato al governo, è così? Sì, esatto, bisogna presentare, innanzitutto bisogna far capire quali sono le possibilità dal punto di vista anche logistico, per quello che riguarda ogni regione deve farlo naturalmente, il trasporto e lo stoccaggio di questi vaccini. Come ben sapete, il primo vaccino, quello di cui si è parlato della Pfizer, ha bisogno di essere conservato ad una temperatura che varia tra i 70 e gli 80 gradi sotto zero, per cui da questo punto di vista bisogna organizzarsi, e il governo, anzi il Ministero della Salute per essere precisi, ha chiesto anche alla Regione il numero del personale sanitario, perché questa è la categoria che in prima battuta sarà vaccinata. C'è poi anche un altro aspetto che è stato toccato, quello che si chiedono un po' tutti, come passeremo il Natale. Questo è ancora presto per dirlo. Sicuramente però possiamo già affermare oggi che non lo passeremo nelle modalità dell'anno scorso, per cui festeggiamenti molto più contenuti, in famiglia, con poche persone. Il picco di contagio di coronavirus in Veneto, secondo quello che è l'algoritmo che è stato, sapete, il metodo di calcolo, il metodo previsionale che la Regione Veneto adotta da quando è iniziato il coronavirus, dice che non siamo ancora arrivati al picco. Presumibilmente il picco verrà raggiunto nei prossimi giorni, si prevede all'inizio della prossima settimana. Una volta che si raggiunge il picco si comincerà a scendere, però attenzione, ecco, che noi siamo arrivati al picco lo si capisce dal rallentamento della diffusione del contagio, perché un attimo prima di raggiungere il picco il contagio inizia a rallentare, raggiunge il picco e poi comincia a scendere, ma comincia a scendere a una velocità che è molto molto più ridotta rispetto alla salita. Per esempio, nella prima ondata di coronavirus si era raggiunto il picco in un mese, poi c'erano voluti 2 mesi per rifare lo stesso percorso in senso inverso. E poi attenzione, perché i picchi poi alla fine sono 3. Il primo è il picco del contagio, che sarà quindi il primo ad arrivare e il primo poi a scendere. Poi c'è il picco dei ricoveri e poi purtroppo anche il picco dei decessi. 3 diversi picchi che verranno raggiunti a intervalli di tempo diversi. Grazie grazie a Filippo Fois, molto preciso come sempre, grazie anche a Paola Barbato, insomma, che ha ripreso per noi, insomma, le parole del governatore Zaia. Grazie e buon lavoro. Prima di andare in pubblicità e vedere anche un po' le previsioni del tempo, poi torniamo in diretta, un veloce flash di 2 notizie di cronaca, non solo ovviamente coronavirus oggi nella giornata, come sempre nelle nostre dirette. Allora c'è un grave incidente in montagna, molto gravi le condizioni di un giovane alpinista precipitato in un canale durante la scalata di Cima Razzesta tra i
Tondi di Falori e Forcella Marcuoira. Siamo a Cortina d'Ampezzo, un 24enne di Cortina che stava salendo primo di cordata con ramponi e piccozza assieme a un amico lungo la parete del versante nord, una prima parte di salti di roccia e poi neve, quando è volato una trentina di metri più in alto rispetto al suo compagno. La sua caduta ha strappato tutte le protezioni, compresa la sosta dove si trovava l'amico, ed entrambi sono ruzzolati per diverse decine di metri. L'amico, che fortunatamente non aveva riportato grosse conseguenze, è riuscito a dare l'allarme al 118, passa 3-9 ed è subito decollato l'elicottero del suo MD Pieve di Cadore. È stato individuato il luogo dell'incidente e anche il ferito grave, questo 24enne di Cortina d'Ampezzo, che appunto è stato recuperato, imbarcato e portato in ambulanza, è stato portato poi all'ospedale di Treviso in gravi condizioni. Poi un'altra notizia di cronaca invece che riguarda Alex Zanardi. Questa è una buona notizia perché l'ospedale San Raffaele di Milano informa che oggi Alex Zanardi è stato trasferito presso l'ospedale di Padova. Lo spiega in una nota la struttura dove era stato trasferito lo scorso 24 luglio, lo ricorderete, il grave incidente in Toscana. Il paziente, spiegano dall'ospedale milanese, ha raggiunto una condizione fisica e neurologica di generale stabilità che ha consentito il trasferimento ad altra struttura ospedaliera dotata di tutte le specialità cliniche necessarie e il conseguente avvicinamento al domicilio familiare. Quindi è un passo importante per le condizioni del grande campione Alex Zanardi. Ovviamente il percorso è ancora lungo, ci sarebbe ancora cronaca di cui parlare, lo facciamo tra pochissimo. Poi avremo anche il direttore del servizio di igiene e sanità pubblica dell'ospedale del ULS 1 Dolomiti, Sandro Cinquetti, dottor Sandro Cinquetti, per fare un focus sulla situazione a Belluno, che è sempre molto critica. Allora vediamo velocemente le previsioni del tempo per le prossime ore e poi torniamo in diretta. Il dono del sangue è un atto d'amore. Ti aspettiamo. Benvenuti al meteo. Pressione in aumento al nord, ma sul nostro territorio è in arrivo un primo assaggio d'inverno. Vediamo il dettaglio di sabato 21 novembre. Sul Veneto sarà una splendida giornata caratterizzata, come vediamo, dalla presenza del sole. Su tutti i settori della nostra regione il cielo sarà sereno o con locali velature, non sono attese precipitazioni. Il clima risulterà via via più freddo, si potranno infatti osservare le prime gelate notturne e al primo mattino in pianura. Temperature dunque in generale calo, minime tra -1 e 3 gradi, valori massimi compresi invece tra gli 8 e gli 11 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui avremo un ampio soleggiamento su tutta la regione, cielo sereno e sgombro da nubi. Temperature minime tra lo 0 e i 4 gradi, massime invece sugli 8-10 gradi. Infine uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui soleggiato dappertutto, salvo per locali foschie mattutine, specie sulle vallate settentrionali. Temperature minime intorno allo 0 o di poco inferiori, massime sugli 8-9 gradi all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Se puoi, dona, se non puoi, spargi la voce. Rieccoci in diretta con la nostra edizione straordinaria. Velocissimo flash di cronaca. Abbiamo parlato questa mattina dell'incidente in A13 col tratto chiuso per il camion in fiamma. È stato riaperto sulla A13 Bologna-Padova il tratto tra le uscite di Monselice e Boara in direzione Bologna, precedentemente chiuso a causa dell'incendio del mezzo pesante. Lo ha comunicato Autostrade per l'Italia. Attualmente si transita sulla sola corsia di sorpasso e il traffico è regolare. Questa è una comunicazione, insomma, perché si sta muovendo anche in questi momenti lungo la A13. Ci sono stati pesanti disagi per il camion andato a fuoco. Allora, come promesso, torna a trovarci, lo ringraziamo. Buon sabato, dottor Sandro Cinquetti, buongiorno.
Buongiorno a lei e a tutti gli ascoltatori. Allora, vorremmo riuscire a fare un po' un focus sul bellunese, sulla situazione un po' di queste ore, di questi giorni. Ha visto anche la conferenza stampa del governatore Zaia, immagino. Si parla insomma in generale di un picco che deve ancora arrivare sia per i contagi che per i ricoveri. Ci può dire un po' com'è la situazione a Belluno, nel bellunese? Beh, a Belluno la situazione, diciamo, è particolarmente impegnata. Abbiamo circa una media di 200 casi al giorno da circa 15 giorni, forse anche un po' di più. Abbiamo avuto un picco addirittura di 300 casi, qualche giorno abbiamo tirato un sospiro di sollievo per i 100-120 casi, ma la situazione è questa. Abbiamo fatto un'analisi abbastanza attenta degli ultimi 15 giorni e appunto abbiamo registrato oltre 3.000 nuove positività, dati molto molto importanti e impegnativi per quanto riguarda la gestione, quindi tracciamento dei contatti, presa in carico e quant'altro. La questione dei ricoveri, la pressione appunto sugli ospedali, com'è la situazione sulla pressione, diciamo, ospedaliera? I dati relativi ai ricoveri ospedalieri, soprattutto ai ricoveri in area critica, sono la punta di un iceberg di una base epidemica molto ampia, appunto sottostante. Peraltro di questa base noi ne vediamo una parte, perché c'è una parte molto importante di soggetti di cui non abbiamo nessuna evidenza, i cosiddetti positivi asintomatici e sconosciuti, che sono peraltro significativi nella circolazione virale. Gli ospedali di Belluno e di Feltre sono ovviamente molto impegnati, alcuni ricoveri hanno anche una finalità, tra virgolette, di alleggerimento sia delle case di riposo sia di alcune situazioni familiari impegnative. Le nostre terapie intensive tengono ancora una situazione, diciamo, gestibile, quindi c'è spazio ancora per un tratto di gestione ordinata. Ovviamente questo, e l'ho ricordato sempre il governatore Zaia, va di pari passo anche un po' con il comportamento, insomma, delle persone. Immagino che sia poi il monito, il mantra che anche da voi si ripercuote sulle persone. È questo poi l'elemento chiave. Lo ha detto Zaia, è tutto in mano nostra, per adesso è in mano nostra, è così? Beh, diciamo, la sanità fa la sua parte. Oggi è la Madonna della Salute, quindi in qualche modo abbiamo bisogno anche di aiuto di qualcuno che ci guarda da fuori. Noi facciamo del nostro meglio, sia con l'esecuzione diffusa su tutto il territorio dei tamponi, sia per quanto riguarda un grande impegno nella presa in carico precoce di tutti i positivi, sia per quanto riguarda un tracciamento dei contatti che, come dicevo, è molto molto impegnativo, perché oltre 200 casi al giorno comportano attorno ad essi 4-5 contatti ciascuno, quindi capiamo subito che stiamo parlando di numeri importanti. Tornando alla questione dei comportamenti, non c'è bisogno di ribadire la grande importanza di mantenere in questo periodo dei comportamenti molto rigorosi per quanto riguarda il contenimento epidemico. In particolare devono essere molto rigorose le persone che hanno ruoli sociali significativi. Chi lavora in una casa di riposo, chi lavora in un ospedale, chi lavora in un contesto pubblico, chi lavora nella scuola, deve tenere nella vita extra lavorativa un comportamento totalmente adeguato, perché se si infetta porta nel contesto lavorativo situazioni molto complesse da gestire. Senta, ci può dire com'è la situazione per quanto riguarda il reparto di medicina di Agordo? Abbiamo raccontato insomma questi giorni la sospensione dell'attività per la presenza della positività di alcune persone. Com'è la situazione adesso? C'è qualche previsione? Allora, chiaramente si tratta di provvedimenti che sono gestiti dai colleghi che dirigono gli ospedali, non li seguo direttamente io. Sono provvedimenti cautelativi che vengono messi in campo quando si notano positività che rendono difficile la vita ordinaria del reparto. Fortunatamente il territorio offre altre possibilità, la medicina territoriale, cioè la medicina di famiglia e la prossima attivazione di USCA più diffuse potrebbe consentire un alleggerimento ulteriore della pressione sull'ospedale.
Pressione sugli ospedali, anche, voglio dire, lo ha detto diverse volte il governatore Zaia, insomma, è anche sui pronto soccorso, no? Si è detto spesso, perché la gente poi come dire, è portata ad andare al pronto soccorso, soprattutto in questo periodo, e quindi l'appello che c'è stato evidentemente è forte. Ieri abbiamo raccontato nell'ULSS 2 di un'indagine epidemiologica che è stata fatta a livello di Treviso, e è emerso che in questo momento il virus si sta muovendo e ha una zona in particolare di boom di contagi nell'asolano montebellunese. C'è qualcosa di simile, un'indagine epidemiologica anche nel bellunese? C'è una zona dove in particolare in questo momento il virus si sta muovendo di più? Se vediamo le carte, diciamo, tematiche relative alla frequenza della casistica e le vediamo nella loro evoluzione in ambito regionale, vediamo che il bellunese in qualche modo è partito per primo, se così si può dire. Ricordiamo il focolaio del Comelico con 3 comuni che poi ha interessato altri comuni delle terre alte, quindi Cadore e Ampezzano. Adesso abbiamo alcune zone che erano rimaste relativamente meno colpite, quindi il Feltrino, il Bellunese, la zona anche di Agordo. A Auronzo in particolare stiamo registrando una situazione un po' impegnativa che stiamo monitorando con attenzione, però oggi in qualche modo, così come nel Veneto, è vero che troviamo zone più impegnate, ma complessivamente stiamo parlando di una diffusione epidemica, di una diffusione dei contagi molto molto estesa su tutto il territorio regionale, peraltro anche nazionale. Senta, le faccio un'ultima domanda. Ieri il report della Regione e anche dell'assessorato alla sanità regionale sull'attività dei medici di base nei tamponi ha emerso e spiccava, insomma, che nel bellunese c'è la più bassa percentuale di medici che fanno i tamponi. Si è chiesto perché, è una cifra che salta all'occhio, insomma il 9,9%, ed è comunque un'attività che può dare respiro anche all'attività delle ULSS. Ieri abbiamo avuto un incontro con i medici di medicina generale insieme ai colleghi direttori di distretto che seguono questo settore di attività. Ho notato ampia disponibilità ad impegnarsi su questo argomento. I medici di famiglia, specialmente quelli che lavorano singoli, hanno effettive difficoltà in qualche modo nel loro studio ad eseguire questi tamponi. Stiamo cercando insieme soluzioni che possano essere opportune. I cittadini del bellunese comunque in questo momento ottengono i tamponi nei drive-in e in altri contesti con ampia disponibilità. Ci sono momenti difficili con tempi di attesa un po' significativi, ma complessivamente le cose funzionano regolarmente. Io credo che la medicina generale nel giro di una decina, quindicina di giorni, specialmente la medicina di gruppo che ha strutture che lo consentono, avvierà questa attività che peraltro è limitata ai tamponi rapidi, con poi conferma nei contesti ordinari aziendali con tampone molecolare. Benissimo, grazie allora, grazie al dottor Cinquetti, grazie per questo suo report molto importante in una zona dove appunto la pressione è forte. Grazie e buon lavoro. Grazie a lei, buongiorno. Grazie al dottor Cinquetti. Allora, adesso vi vorrei far vedere un servizio, riguarda i ristori, ne ha parlato anche il governatore Zaia, c'è ovviamente, restiamo in questa zona gialla, lo ha detto scherzando Zaia, insomma sarebbe meglio, cioè siamo in zona gialla ma la vediamo nera, perché? Perché l'essere in zona gialla in qualche modo può portare al rischio di abbassare la guardia, ma poi anche c'è la questione dei ristori. Chi è in zona gialla non ne ha di fatto diritto, ed è un po' il paradosso di queste settimane, di questi giorni, anche di chi chiedeva appunto pressioni al governo per poter ottenere ristori, anche chi non è in zona arancione o in zona rossa. Allora sentiamo un po' le voci, insomma, dell'economia, a partire dal commercio, che proprio di questa incertezza temono, questa incertezza che resta, le difficoltà di poter programmare le attività. Allora il servizio relativo alla zona di Treviso di Christian Arboit.
Noi dobbiamo necessariamente trovare soluzioni di convivenza con questa situazione. Perché? Perché questa situazione è molto più lunga del previsto. Scendere dalle montagne russe dell'incertezza è questa la richiesta dei commercianti trevigiani di fronte al dibattito sui colori delle regioni e sul possibile allentamento di Natale in fase di studio da parte del governo. Perché le attività, perché la nostra vita, perché le nostre città non si accendono e si spengono con un interruttore. Partita connessa è quella dei ristori, con l'esecutivo pronto a varare un terzo provvedimento e con l'Ascom che fissa un principio generale. Noi dobbiamo considerare i ristori non in base ai colori, non in base alle zone. I ristori vanno calcolati in base alle perdite di fatturato che sono indipendentemente dai settori. E al decreto Ristori Ter guarda una categoria rimasta fuori dai primi provvedimenti e rientrata nel bis, quella dei fotografi professionisti, colpiti dallo stop di eventi e cerimonie. Adesso i fotografi ci sono negli elenchi, ma il raffronto con il fatturato di aprile alla prova dei fatti non basta. La nostra professione è una professione spalmata nell'anno per quanto riguarda il fatturato e le commesse, e quanto successo ha portato a un calo o una cancellazione di tutte le commesse per il 2020 e non c'è neanche una gran luce per il 2021. Altro capitolo, quello della proroga alla moratoria dei licenziamenti necessaria per i sindacati. Finora, dice la CGIL, questa norma ha evitato una catastrofe occupazionale. Nel Veneto noi abbiamo calcolato che senza questi provvedimenti, ed è un calcolo fatto per difetto prudenziale, noi avremmo oggi qualcosa come 100.000 lavoratori e lavoratrici in mezzo a una strada. Quindi questi provvedimenti, altro che sussidistan, altro che assistenzialismo, sono indispensabili per proteggere i posti di lavoro. Una notizia legata al Covid è un'operazione del NAS a livello nazionale. I carabinieri del NAS hanno oscurato 20 siti internet collocati su server esteri che vendevano medicinali che vengono sperimentati contro il Covid e che non possono essere somministrati al di fuori degli studi sperimentali clinici. Fra questi c'erano gli antimalarici clorichina, idrossiclorichina, gli antivirali lopinavir e ritonavir. Quindi questo è l'oscuramento dei siti che vendevano questi medicinali anti-Covid e che sono sperimentali, utilizzabili solo in ambito clinico, e invece in questo caso in questi siti oscurati al NAS venivano venduti così, diciamo, a chiunque. Questo è un po' per tornare a parlare anche del questione vaccino, il vaccino anti-Covid, ma anche i tamponi. C'era una domanda che è stata posta da un collega al governatore Zaia di richieste della possibilità di chi vende tamponi rapidi. Si deve restare sempre nell'ambito clinico in questo momento. Non è fattibile, non è possibile ottenerli in modo diverso e sperimentarli soprattutto in modo diverso. Ci mancherebbe, insomma, la sperimentazione è la base e deve essere fatta in ambito scientifico. Peraltro Zaia ha ricordato anche, ed è bene ricordarlo ancora una volta, è una nostra segnalazione fatta qualche giorno fa proprio in conferenza stampa di alcune persone che ci hanno telefonato, con voi telespettatori, alcuni di voi ci hanno chiamato dicendoci che riceveva telefonate da parte di persone che si informavano sul numero delle persone del nucleo familiare e si volevano avere il test fai da te, l'ultimo, quello che è stato presentato qualche giorno fa da Zaia, che è in fase di sperimentazione, quindi non è ancora accessibile, deve avere la validazione della sperimentazione. Ebbene, c'è chi finge di poterli diffondere e vendere, e ovviamente si tratta di truffe. Quindi se ricevete questo tipo di telefonate è persona che vi vuole truffare, se non addirittura persona che vi vuole derubare, magari si informa di quante persone ci sono in casa, se c'è qualcuno in casa. Quindi state molto attenti, perché purtroppo gli sciacalli anche su questo e soprattutto in questi casi sono sempre dietro l'angolo. Reali invece sono le chiamate, non sono fittizie ma sono reali le chiamate ai pronto soccorso. Lo dicevamo prima, la pressione sui pronto soccorso sono forti, perché c'è ovviamente la psicosi e le persone che chiamano per poter essere visitate, quindi l'appello dei sanitari ancora una volta è quello di non intasare le linee, le liste d'attesa, e farlo soltanto quando è realmente necessario. Vediamo cosa accade a Treviso in questi giorni.
10% circa di chiamate in più rispetto a quelle ordinarie e un 10-15% di queste chiamate sono chiamate a favore di pazienti o Covid positivi o Covid sospetti. I telefoni squillano in continuazione di giorno come di notte, centralini del 118 presi d'assalto da persone che hanno effettivamente problemi e chiedono aiuto, ma anche da molti che, impauriti dalla situazione d'emergenza che stiamo vivendo, chiedono informazioni o consigli sul da farsi anche di fronte a sintomi modesti. Alcuni utenti chiamano fondamentalmente perché preoccupati, anche se non hanno sintomi gravi o sintomi da indagare all'interno del pronto soccorso o che richiedano il ricovero. È chiaro che in una situazione di grande pressione, soprattutto sul pronto soccorso, questo lavoro finisce per creare difficoltà, magari rallentando gli interventi per chi ne ha davvero necessità. Di qui l'appello dei sanitari. Un appello al comportamento virtuoso, sia nel non sovraccaricare di chiamate al 118, ma in questo momento direi ancora più importante di non affollare senza motivo il pronto soccorso. Se vogliamo continuare a garantire, come è stato fatto e come stiamo continuando a fare, la rapida presa in carico, rapida ed efficiente presa in carico del paziente, è necessario non sovraffollarlo per motivi che non richiedono l'ospedalizzazione. Importante quindi, questo è un altro appello, non solo quello dell'utilizzo delle mascherine e di mantenere i distanziamenti anche in questo weekend, nonostante ci sia bel tempo, anche se fa abbastanza freddo. L'altro appello è quello appunto di non intasare il pronto soccorso, ma appunto di chiamare e quindi poi recarsi solo quando è strettamente e realmente necessario. Dicevamo le regole da seguire per restare in zona gialla. Il governatore Zaia ha deciso di prorogare quella che è l'ordinanza sulle misure restrittive di queste ultime settimane, scade domani a mezzanotte, lunedì di fatto la presenterà. Dovremo ancora capire se ci saranno delle misure di aggiustamento su alcuni settori. Ha fatto intendere Zaia che non si tratterà di misure da adottare in ambito o che vadano a colpire, che abbiano un impatto economico, ma si tratterà di qualche misura di aggiustamento forse per alcune zone, probabilmente per alcuni settori non economici. Tutto questo appunto per restare in zona gialla. Il Veneto è sotto osservazione ovviamente da parte del Comitato Tecnico Scientifico e quindi del governo. Che accadrà poi? Si resterà nella zona gialla anche nei prossimi giorni, nelle prossime settimane? Allora sentiamo un po' qual è il sentimento un po' delle persone. L'abbiamo raccolto queste impressioni ieri a Vicenza. Secondo lei rimaniamo in zona gialla oppure no? Oppure se lo vede un po'? Lo spero tanto, però insomma, mi sembra abbastanza tranquillo che la gente si sta comportando come viene prescritto, quindi spero che serva a qualcosa. Speriamo di rimanere in zona gialla. Speriamo, ma come la vede lei? Ma speriamo. Zona gialla. Perché lo dice? La sento sicura. Anzi, spero che rimaniamo in zona gialla. Comunque i posti di letto ci sono, in terapia intensiva, visto che i posti non siamo ancora pieni, quindi penso che rispettiamo tutti i parametri. Tutti i parametri, esatto, quindi ho visto che anche al mercato ci sono la gente rispettosa, quindi delle regole, quindi penso che anche stavolta ci salviamo. Speriamo di sì, se c'è buon senso sì. Come vede un po' la gente, è rispettosa? Fino a qualche 2 settimane fa, il weekend no, qui. Adesso sì, poi io insegno a scuola e c'è molto rigore. Secondo lei non c'è bisogno di altre norme? A Natale si può un po' aprire? Oddio, questo sinceramente non lo so, perché mi sembra che quando hanno riaperto poi i contagi hanno ricominciato subito a salire. Quindi dobbiamo ancora pazientare, secondo lei Natale è ancora un po' così? Temo di sì. Magari riapriranno qualcosa per le feste di Natale, per i negozi, e dopo la Befana non so, dopo la Befana ho paura che invece ce li posiamo un pochettino. Allora questa è un po' l'impressione dei vicentini, che è un po' anche l'impressione di tante altre realtà. Qualche istante di pubblicità, poi l'ultima parte della nostra edizione straordinaria. Rieccoci in diretta, l'ultima parte della nostra edizione straordinaria. Torniamo
nel Bellunese. Abbiamo parlato prima con il dottor Sandro Cinquetti, quindi ci ha fatto il focus sulla situazione epidemiologica e clinica del Bellunese, ma poi c'è anche l'altro fronte, quello appunto economico e nel caso specifico del turismo. Buongiorno da Alessandra Magagnin, presidente di DMO Dolomiti, buongiorno. Buongiorno a tutti. La vediamo all'aperto, quindi così con lo scenario ovviamente, chi meglio di voi. Però ecco, la domanda che si fanno tutti è: che succede con la stagione dello sci? Che cosa accade? Perché insomma in molti stanno dicendo che aprire Natale è molto molto dura. Insomma, voi che cosa avete insomma come previsione? Noi le previsioni, anche noi purtroppo abbiamo dei grossi punti di domanda, perché non dipende dalla nostra volontà l'apertura degli impianti. Noi speriamo, ecco, che la situazione migliori, che i numeri migliorino, in primis per il benessere e la salute di tutti, ma soprattutto per la stagione invernale, perché abbiamo le nostre belle montagne qua dietro, anche nevicato in questi giorni, per gli impianti, per gli alberghi, veramente ci sono già stazioni sciistiche che hanno iniziato a sparare la neve, con la speranza di essere poi pronti, perché con dei punti di domanda così non è neanche facile per gli impiantisti programmarsi, e anche per il personale, per tutto. Non è sicuramente una bella stagione, abbiamo dei grossi punti di domanda e è anche un rischio per preparare tutti gli impianti per poi non sapere se aprono o meno. Quindi noi veramente siamo positivi, siamo fiduciosi che tutti rispettino le regole, che ce la faremo, che ne usciremo da questa situazione, e sono sicura che se riusciamo ad uscirne almeno per Natale o per l'apertura della stagione, di sicuro i nostri impiantisti, le nostre stazioni sono pronte a ripartire subito, perché c'è tanta voglia, c'è bisogno, perché abbiamo veramente una stagione davanti con dei grossi punti di domanda. Quindi noi siamo positivi, speriamo che i numeri migliorano, di modo che possiamo andare a sciare sulle nostre splendide Dolomiti. Ho una certa impressione vedere, lei forse non lo vede, ma abbiamo insomma la sua immagine e poi quella insomma delle immagini delle sciate anche dello scorso anno, degli anni scorsi, e fa una certa impressione vedere un po' la situazione invece adesso è diversa. Peraltro proprio ieri è emerso un passo della bozza del documento per la proposta di linee guida per l'utilizzo degli impianti di risalita nelle stazioni e nei comprensori sciistici da parte degli sciatori amatoriali, che sarà portato in conferenza delle regioni lunedì prossimo e deve essere sottoposto al governo e al CTS. E quale misura preliminare è necessario, dice questa bozza, limitare il numero massimo di presenze giornaliere mediante l'introduzione di un tetto massimo di ski pass giornalieri vendibili determinato in base alle caratteristiche della stazione, area, comprensorio sciistico, con criteri omogenei per regione o provincia autonoma. Quindi c'è già una misura di un tetto previsto per gli ski pass, e questa è inevitabile. Sì, perché penso che non sia facile dare delle linee guida e soprattutto fare delle previsioni, anche delle restrizioni o meno per l'apertura degli impianti, e anche su come utilizzarli, quante persone far salire. Non è facile. Sicuramente la proposta che avanzano è stata ben studiata, cercando la soluzione migliore, ecco, perché la stagione invernale per noi è tanto importante. Poi abbiamo le piste che vedo le immagini che state facendo vedere, fanno venire una voglia di andare a sciare che è enorme. Poi noi che viviamo anche qui, che vediamo le montagne piene di neve, abbiamo in primis anche noi voglia di mettere gli sci e di andare a sciare. Quindi speriamo che le proposte vengano accolte. Di sicuro la gente, se ci permettono di aprire gli impianti, di sicuro la gente si adeguerà, rispetterà le regole e farà quello che deve fare. È una stagione particolare, è un anno particolare, non è mai successo nel passato una cosa del genere, è a livello mondiale, quindi io mi auguro veramente che le proposte studiate vengano accolte, che gli impianti aprano e di poter andare a sciare sulle nostre montagne. Peraltro il sistema del comprensorio sciistico ovviamente è interconnesso anche con le altre realtà territoriali di altre regioni, perché non è che il confine di una regione, le montagne sono condivise, diciamo, anche in alcune situazioni da altre regioni, quindi è ancora più complesso riuscire ad avere una situazione che sia omogenea tra regioni diverse, regioni, province confinanti.
Certo, basti pensare, mi viene in mente Falcade e San Pellegrino, lo stesso giro del Selaronda di Araba, che si fa un giro delle Dolomiti che è a 360 gradi, quindi non è facile, perché dopo anche questa gestione con i comprensori che comunque sono a cavallo tra due regioni, perché poi i turisti o la gente non è che sa i confini regionali, quindi anche da gestire non è facile, perché proprio c'è anche questo. Stiamo vivendo una situazione molto particolare, noi in Veneto siamo zona gialla, resteremo? Mi auguro di sì, mi auguro che tutti andremo in meglio e che questi colori scompaiano e che pian pianino ritorniamo alla normalità, però non manca tanto l'apertura degli impianti, bisogna essere anche onesti, quest'anno è un anno che dovremo condividere con tutta la situazione che ci sta coinvolgendo e auspichiamo veramente di andare verso una soluzione, che i numeri calino e che possiamo andare a sciare veramente sulle nostre montagne. Ecco, ma c'è un countdown, cioè quando è che, perché ci si avvicina sempre di più, e quindi qual è la condizione sine qua non per dire poi sì, si può aprire? Normalmente gli impianti, parlo qua del bellunese, di solito i primi ad aprire è sempre Cortina, la parte dei comprensori di Cortina, mi viene in mente Colgallina, il Faloria, però in linea generale la stagione si apre sempre con i primi del famoso ponte in corrispondenza della festa della Madonna. Quest'anno non si sa, ci sono dei grossi punti di domanda, perché bisognerà vedere se lasciano aprire, con che restrizioni, quindi può darsi che parta i primi di dicembre, come che magari parta a Natale, come anche non parta, mi auguro di no questo, ecco. Però purtroppo abbiamo ancora dei grossi punti di domanda. Una partenza non a Natale, che effetto produrrebbe a livello turistico, gli effetti insomma anche dal vostro osservatorio? Beh, nel momento attuale è un enorme danno, perché quest'anno sappiamo benissimo la situazione mondiale qual è, il mercato è quello italiano, in Italia la maggior parte delle persone ha le vacanze durante il periodo di Natale, le stesse scuole che adesso fanno la didattica a distanza sospenderanno le lezioni per le vacanze di Natale, quindi quello è il periodo del mercato italiano dove c'è maggiore affluenza anche nelle nostre piste. Spostare l'apertura dopo il Natale vorrebbe dire sicuramente una stagione pessima per tutti, per gli impianti, per gli alberghi, per tutto il mondo del turismo che gira attorno. Sarebbe un danno economico enorme. Difficilmente quantificabile adesso, peraltro, cioè quasi incalcolabile. Sì, è difficile calcolarlo, perché io mi auguro veramente che i numeri si abbassino, perché la gente anche qua da noi stanno tutti facendo un sacrificio, le mascherine. Questa mattina ero in queste splendide prealpi a fare anche Nordic walking, siamo usciti lo stesso con la mascherina, con le distanze di 4-5 metri all'aperto. Veramente ce la mettiamo tutta per rispettare le regole, perché i numeri calino, le amministrazioni, tutti quanti stanno lavorando per questo rispetto alle regole. Speriamo veramente che questa epidemia rallenti i numeri in modo da farci tornare pian pianino alla normalità e a permetterci di fare le vacanze di Natale e di sciare sulle montagne nostre, perché veramente perdersi le sciate ad Araba, a Cortina, a Falcade, sul Civetta, noi abbiamo delle posti bellissimi anche a Auronzo, Misurina. Abbiamo una provincia noi che veramente abbiamo un patrimonio enorme e è bellissimo. Solo sciare una giornata nelle nostre montagne ti riempie il cuore e ti fa tornare a casa felice e bene a livello proprio anche di benessere con te stesso, quindi si respira bene, l'aria è pulita, ne abbiamo veramente bisogno, quindi io mi auguro sinceramente che i punti di domanda spariscano e che aprano le piste, che calino i numeri e che andremo a sciare sulle nostre montagne. Senta, nel frattempo, come giudica l'operato del governo nel settore del turismo? Non è facile questa situazione, io sono convinta che essere al governo in questo momento
stanno facendo tutti il massimo di quello che possono fare. Non è sicuramente facile né al governo né neanche a livello regionale, sono tutti che lavorano giorno, notte, li vediamo, si stanno adoperando tutti, è veramente una situazione difficile, stanno facendo tutto quello che possono fare e mi auguro veramente, noi come popolazione, come persone, come cittadini cerchiamo di rispettare nel massimo le regole, anche chi è operatore, chi ha alberghi, chi ha rifugi, chi ha attività, cerchiamo di rispettare le regole che ci vengono imposte per uscirne quanto prima tutti assieme, perché ne abbiamo bisogno. La situazione non è bella, è un anno tanto difficile per tutti, è un anno che speriamo che passi e ce lo ricorderemo solo nella storia, ma abbiamo bisogno di riprendere tutti. Benissimo, grazie allora, grazie ad Alessandra Magagnini, speriamo appunto che questa sua previsione si avveri, insomma, che si possa arrivare quantomeno appunto a poter aprire a Natale. Vedremo appunto se sarà così. Gli indicatori su questo punto, sul Natale, non sono proprio ottimistici, ma vedremo cosa succederà. Poi lunedì verrà sottoposta questa bozza al governo, insomma, da parte al CTS, insomma, per quanto riguarda il tetto dello ski pass, una delle tante misure che verranno adottate. Grazie allora, grazie e buon lavoro. Ci saluti le montagne, le belle montagne del Bellunese. Grazie. Li aspettiamo per sciare, speriamo. Grazie. Speriamo davvero, grazie ad Alessandra Magagnini, presidente di DMO Dolomiti. Solo qualche minuto prima di chiudere e per darvi altre notizie di cronaca, una in particolare che non sono riuscito a darvi prima, ma che è purtroppo una notizia che sta un po' facendo il giro dei siti e non solo, è una notizia di cronaca che leggiamo dal Gazzettino. È una operazione della Polizia Postale di Torino e purtroppo riguarda anche il Veneto. Parliamo di un 17enne che contattava bambini su Fortnite e li convinceva a inviargli immagini pedopornografiche. Un 17enne nei guai per aver adescato via internet e convinti a produrre immagini a contenuto pedopornografico dei bambini. L'indagine è cominciata lo scorso luglio, è stata svolta dagli investigatori del commissariato di Rivoli, siamo in provincia di Torino, in collaborazione con i colleghi delle polizie postali del Piemonte e del Veneto. Perché purtroppo il Veneto? Perché ci sono alcuni di questi bambini adescati nel Veneto. A partire dalla scorsa primavera, durante il primo lockdown, il giovane ha utilizzato la piattaforma Fortnite per contattare i bambini e poi spostare la comunicazione su TikTok, Instagram e WhatsApp. È stata la mamma di uno dei bambini, che hanno poco più di 10 anni, a presentare la denuncia, che ha dato il via agli accertamenti. Ci sono perquisizioni appunto anche in Veneto. Resta da capire appunto purtroppo come appunto si sia arrivati ad adescare dei bambini su TikTok o WhatsApp, bambini di poco più di 10 anni. Questo è abbastanza indicativo anche della diffusione della tecnologia e dei social tra i bambini di poco più di 10 anni, e in questo caso l'adescatore non è un adulto ma un 17enne, quindi è una storia davvero incredibile. Ancora su il Covid invece, sulla polemica del vaccino Covid, bisogna rassicurare gli italiani sulla certezza che EMA, l'Agenzia Europea per i Medicinali e la Food and Drug Administration non daranno autorizzazione su un eventuale vaccino anti-Covid se non in possesso di dati chiari e certi sull'effettiva sicurezza. Il prodotto che verrà iniettato sarà sicuro, lo afferma Michele De Luca, copresidente dell'associazione Luca Coscioni e professore ordinario di medicina rigenerativa all'Università di Modena e Reggio Emilia. Bisogna avere fiducia, dice, in commercio verrà immesso un prodotto di cui verrà testata l'efficacia. Circa la velocità dei tempi di individuazione rispetto alla consuetudine, che è un po' il dubbio sollevato anche, e questo ha provocato anche diverse polemiche dal professor Crisanti, bisogna riconoscere il carattere straordinario del progetto. Per stimolare la soluzione a una pandemia globale, afferma, sono stati impiegati una mole di lavoro, investimenti di denaro inusuali e profusi sforzi senza paragone rispetto ai casi precedenti. Insomma, il discorso qual è? È il discorso del
dottor De Luca, è vero, può sembrare una soluzione molto più veloce nell'individuazione di un vaccino rispetto agli standard, e questo fa spesso aumentare i dubbi, ma si tratta di una situazione straordinaria, dice De Luca, in cui si è arrivati a uno sforzo, una mole di lavoro 10 volte più forte, proprio perché per l'emergenza della pandemia. E comunque EMA e la Food and Drug Administration metteranno sul mercato in circolazione questo vaccino anti-Covid solo quando veramente sarà testato in modo definitivo, e quindi quello che arriverà sarà sicuro. Questo lo dice Michele De Luca, presidente dell'associazione Luca Coscioni e professore ordinario di medicina rigenerativa all'Università di Modena e Reggio Emilia, un po' per cercare di stoppare quelle che sono le polemiche sul vaccino. Peraltro, lo ha detto Zaia l'altro giorno, nel momento in cui poi verrà reso utilizzabile in Veneto non ci sarà l'obbligatorietà del vaccino, chi vorrà se lo potrà fare, ma ha anche predetto sicuramente poi ci sarà una sorta di passaporto vaccinale, insomma chi dovrà spostarsi dovrà evidentemente produrre la prova di essere vaccinato. Questo è un po' lo scenario che Zaia insomma vede per il futuro. Siamo davvero in chiusura, forse ho il tempo, chiedo alla pubblicità se ho il tempo di lanciare un ultimo servizio per chiudere, che non c'entra con il Covid, ma insomma è un modo anche per chiudere questa edizione straordinaria parlando di ricordi. Parliamo di un diario di guerra ritrovato dentro un vecchio baule, che è diventato un'occasione per ripercorrere i momenti salienti della Grande Guerra, vissuti e scritti da un giovane di Scorzè. Questa raccolta di memorie è diventata un libro. Allora vediamo questo servizio. Un giovane mugnaio 26enne che ha combattuto per 8 anni nel deserto della Libia, sull'altopiano di Asiago, sul Carso e infine sul Piave, e che a distanza di 100 anni ci svela tutto il suo eroismo attraverso un diario di guerra ritrovato in un vecchio baule recuperato dal suo pronipote. Era un mugnaio ed è proprio questo il bello del diario, insomma, che un mugnaio semplice, partito da Scorzè, poi è riuscito a raggiungere il massimo grado all'interno dell'esercito, a cui poteva aspirare naturalmente, ed è riuscito anche a prendere appunto la medaglia d'argento al valore militare, che era praticamente il massimo a cui poteva aspirare un soldato vivo. Un filo che passa attraverso la gente di Scorzè e quelle pagine preziose che legano volti ed episodi a centinaia di giovani in bianco e nero che hanno visto la morte in faccia e combattuto fianco a fianco. Momenti immortalati in quelle parole che trasudano della forza e della vitalità di un giovane. Oggi, il 21 agosto del 1919, vado in congedo nelle braccia dei miei genitori che da molto tempo mi aspettano, contentissimo di aver servito combattendo per i sacri ideali e diritti dell'Italia. Un appello alla memoria che è stato recepito dall'artigiano e scrittore Mario Favaro, che ha raccolto in un libro i momenti salienti ripercorsi dal diario. La più importante è stata quella di Vittorio Veneto, dove lui, per il suo gruppo, la sua compagnia, per prima ha attraversato il Piave sull'isola dei Morti, sull'isola di Papadopoli, ed ha conquistato il primo paese, che era Cimodolmo, e lui entra proprio, racconta che entra nel paese e gli vengono incontro gli italiani, che la prima cosa che gli dicono è: ma guarda che grassi che siete, guardate noi che magri che siamo. E oggi le sue due armi, carta e calamaio, diventano strumenti ancor più potenti che lo conducono all'immortalità della memoria, il semplice mugnaio diventato l'aiutante di battaglia. Con questa memoria ci salutiamo, grazie per averci seguito, e poi come sempre l'informazione ritorna a partire dalle 18:30 con il telegiornale del Veneto. Arrivederci.